Cia! Arrivederci uomo pinna! Ma che diavolo? Accifischio! Ma non vedi cosa hai fatto? Sono rosolato, ma mi ha distratto l'uomo pinna Adesso lo rifai uguale E' uguale, è mica facile, è uguale No, adesso il castello lo devi rifare uguale Se lo volete uguale dovete aspettare un attimo Ma dove diavolo sta andando? E' giusto due bracciate Maledetti proverbi Maledetti proverbi Maledetti proverbi Maledetti proverbi